Oggi compio ufficialmente 21 anni. Dovrei esprimere un desiderio di compleanno? Allora, desidero un paio di demonia, desidero una guadagnola di età nuova, desidero l'edizione speciale di Projection che racchiude tutti i libri insieme, desidero un nuovo tatuaggio, desidero prendere la patente, desidero passare il test di veterinaria, desidero una fidanzata, desidero riuscire a mangiare una fetta di torta senza pensarci troppo, desidero poter mettere una maglietta nei maniche lunghe o corte in base a ciò che voglio io, non ciò che dirà la gente. Desidero smettere di essere l'amica tossica, desidero non dipendere da farmaci per trovare emozioni come persone normali, desidero riuscire a accettare un abbraccio di qualcuno, desidero imparare a farmi rispettare, desidero dire no quando ho bisogno di una pausa, desidero non essere una bambola di porcellana crepata tenuta insieme dallo scotch, desidero riuscire a essere fiera di me, desidero che Kama mangi regolarmente, desidero scoprire cosa causa dalla nerviglia di scibalba, desidero riuscirmi su un palco e spaccare, desidero diventare grande, desidero essere felice. Oggi ho 21 anni, festoni festanti per me.